In chiusura e passa favorito Osoppo su Mieti. Macchina che accelera. Partenza veloci Osoppo, Isler, Cibar e Orca Loca all'esterno di tutti. Orca Loca si avvantaggia ma con il sopraggiungere della curva Osoppo rientra bene. Numero 1 Maddery Street squalificato, numero 2 Mieti squalificato. Attacca dopo 200 metri di gara, copre interamente Osoppo. I due alle prese, completamente della curva in 14 secco. Orca Loca insiste, poi deve accodarsi in seconda posizione perché Osoppo intende correre al comando e ha la corda. Se ne vanno comunque 400 metri piuttosto violenti di strappo in questa prima parte di gara. 29 spaccato per il quarto iniziale su pista allentata. Cavalli sgranati in fine indiana dopo 500 metri di gara. Numero 10 Obscurio FKS squalificato. E completa i 600 in un 45-4 comunque. Nella sua scia Orca Loca. Poi più indietro rimane Isler Cibar. All'esterno c'è la progressione di Ninobel. Ninobel progredisce con in schiena Orgez. Se ne vanno gli 800 in 1 e 1. Percorsi esterno anche obblioso. Mentre fuori corsa Mietti e Malbury Street. Cavalli che stanno per completare il chilometro con leader Osoppo in seconda posizione. Orca Loca all'esterno migliora Ninobel che avvicina il leader dopo 1000 metri in 1.16.9. Cavalli ormai a 500 dalla conclusione. Con Ninobel che prende il sottotiro. Osoppo si trascina Orgez alla corda. Rimane l'inquota Orca Loca. 400 alla conclusione. Il parziale in 15.3. Osoppo cerca di riandarsene nuovamente. Da Ninobel che insiste. Orgez scatta a centropista. 300 dalla conclusione. E siamo ormai al completamento della curva finale. Con Osoppo che entra al comando. Orca Loca che lo fila. Poi Ninobel è a centropista. Orgez ultimi 120 metri di gara. Orgez a centropista si avvantaggia nel finale. Orgez viene a concludere netto sul traguardo nei confronti di Osoppo. Che mantiene la seconda moneta nei confronti di Ninobel. 1.16.4 per Orgez. In sediolo Gianni Magonara. Quota di 5.29 al totalizzatore. Successo a sorpresa per Orgez. Che aveva comunque corso molto bene all'ultima uscita. Il training è quello di Enrico Montagna per la scuderia Santiano.